Buon Natale, buon anno dal B&B Madam, che siano feste piene di gioia e di serenità. Vi aspettiamo numerosi. Auguri a tutti. Buon Natale, buon anno dalla tua officina Fischetti Andrea. Buon Natale a tutti. Buon Natale a tutti dal B&B. Ciao. Buon Natale, felice anno nuovo dalla Cantina Nistri. Tantissimi auguri di buon Natale e buone feste a tutti i miei clienti e ai cittadini di Faggiano da Rocco. Auguri a tutti voi dalla Caffetteria Vernire. Buon Natale e buone feste. Buon Natale, buon Natale, felice anno nuovo. Ok? Buon Natale e buon Capodanno, anno nuovo. Auguriamo un sereno e felice Natale a tutti i clienti del Bar Salento Caffè, da Ivan e Antonella. Auguri a tutti. Tantissimi auguri. Buon Natale e felice anno nuovo dalla ditta Ciro Capuzzi Malti. Auguri a tutti. Tanti auguri dal Conad di Faggiano. Buon Natale e buon anno. Ciao. Auguri. Buonasera, la Marceria La Coccinella vi augura buon Natale e buon anno. E tanti auguri anche dal gruppo Ala. Tanti auguri dal CRB Faggiano. Un felice Natale e un buon anno a tutti. Tanti auguri. Buon Natale. Buon Natale e buon anno dalla struttura Desi Dance di San Crispieri. Salute a tutti i clienti e ancora Buon Natale. Auguri di Buon Natale e felice anno nuovo dall'Officina Donzella. Auguri. Auguri. Danti auguri. Tutto lo staff della Farmacia Lamedola augura a tutto il paese serenità, gioia, crescita e soprattutto salute. Buon Natale. Buon Natale a tutto il paese. Tanti auguri e buon anno dall'Elettrauto Cannarine. Buongiorno. Io vi presento innanzitutto Alice, la nuova arrivata. Vi faccio tanti auguri di Buon Natale e un buon anno da parte dello staff di Charm che quest'anno è aumentato. ringrazio tutti i miei clienti che come ogni anno sono legati a noi e a tutti i nostri articoli che presentiamo ogni anno. Un augurio a tutta la gente, soprattutto al mio paese, ringrazio tutti, soprattutto i clienti del mio paese che grazie a loro comunque ogni anno riusciamo sempre a dare il meglio di noi. Sono emozionata perché quest'anno c'è un pezzettino in più e che mi rende veramente felice e entusiasta. Grazie a tutti. Buon Natale. Buon Natale. Felice anno nuovo a tutti. che sia un anno di serenità per tutti da FestaPersonalizzata.it Buon Natale e buon anno a tutta la comunità di Faggiano dalla Ferramenta WF. Un saluto. Ciao. Auguri di Buon Natale e Buon anno dall'Angolo Fiorito. Carissimi amici di Teletrio, concittadini, buongiorno. Lo studio Ruggeri vi augura un Buon Natale e un felicissimo anno nuovo, con la speranza che lo stesso, il prossimo anno 2020, sia foriero di soddisfazioni professionali e innanzitutto familiari e che ci dia la possibilità di raggiungere tutti gli obiettivi che ci siamo prefissati nell'anno corrente. Un carissimo e calorosissimo abbraccio da parte di Gianni Ruggeri e dello studio di consulenza associata di Faggiano. Salve a tutti. Un bacione. Tanti auguri di Buon Natale e del Corso. Lo staff del Gusto della Pizza augura a tutti i propri clienti Buon Natale. Auguri a tutta la cittadinanza di Faggiano e felice anno nuovo. Buon Natale a tutti quanti dalla ditta Ionica Gomme di Giuseppe Iacca. E un felice anno nuovo ai buoni, ai brutti e anche agli cattivi. E auguro a tutti un Buon Natale, un felice anno nuovo dalla lavanderia Meri, a tutti i miei clienti e alla popolazione di Faggiano. Auguri dalla macelleria Marino Ciro. Buon Natale dalla azienda Crencama e un felice anno nuovo. Ringrazio la collaborazione di tutti i clienti. Un abbraccio e un saluto. Buon Natale e felice anno nuovo dal supermercato Metà. Auguri a tutti. Tanti auguri e felice anno nuovo a tutti i miei clienti. Un bacione a tutti dal centro estetico e il Tempio. Tantissimi auguri dalla ditta Mina Amorose. Buon Natale e buon anno a tutti. Noi vogliamo augurare da parte di tutto lo staff un Buon Natale. Grazie. Grazie a voi. Auguri ai nostri clienti dalla Parafarmacia Salute Store. Buon Natale e felice anno nuovo. E buone feste a tutti. Auguri di Buon Natale e felice anno nuovo a tutti. Da Marino Parrucchieri. Tantissimi auguri di buone feste dal patronato Italcaf Will a Faggiano. Buongiorno a tutti. Buongiorno a tutti. La pescheria di Giuseppe augura un Buon Natale e un felice anno nuovo a tutti. auguri. Buon Natale e felice anno nuovo a tutti. Aguro un Buon Natale e un felice anno nuovo a tutta la popolazione di Faggiano da Puntofrutta e Epifanisante. È un felice anno nuovo che porta un po' di serenità, salute e tranquillità. Buon Natale a tutti. Buon Natale e buone feste. Da Sfizia Regali. Ciao ragazzi. Auguri. Buona serata a tutti e pongo i miei più fervidi auguri di Buon Natale e felice anno nuovo dall'antica tabbaccheria di Faggiano. Un saluto a tutti quanti i miei carissimi compaesani. Grazie. 31. Tanti auguri dal Tropical Service, da Alessandro e Michel. Auguri. Tanti cari auguri Faggiano che sia un Buon Natale e un felice 2020. Auguri. Ciao. Ciao. Dallo studio di consulenza assicurativa La Tagliate Scalone i nostri più sinceri auguri di un Buon Natale e di un felice anno nuovo. Come Presidente dell'Associazione Ala Lavoratori Autonomi di Faggiano sono felicissimo di queste iniziative che abbiamo intrapreso per dare visibilità e importanza a tutte le nostre attività. Faggiano è un paese che ha tantissime realtà lavorative che con questo nostro piccolo gesto quest'anno vorremmo valorizzare sempre più. Auguri. Tanti auguri. Buone festa. Auguri di Buon Natale e Felice Anno Nuovo a tutti i cittadini di Faggiano. Buonasera. Auguri a tutti. Tanti auguri. Buon Natale a tutti. Buon anno. Ciao. Auguri a tutti Faggiano, alla cittadinanza di Faggiano. E ad amici. Va bene Pasquale? Ottimo. Ok. Auguri a tutti. Buon anno. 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 Grazie a tutti.